Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Seconditi, quelli che pensate la notte quando siete sdraiate e non riuscite a prendere sonno. Yeah! Qui da axiudere, nettonazzo. Per prendere la kill numero 7. È una partita dominata. Sta facendo una valanga di danni e una valanga di kill. Non si è capito come non sia possibile che la cecchietta sia entrata. Dentro in tre. Gioca il tutto per tutto. Ottava p-kill per axi. 1v1. Oh my god! Con la roccia! La pusciata di axi! Attenzione, lo cerca, lo cerca! Ha fatto tutto più presto? Mamma mia! Bravo axi. Bravo! Abbiamo il vincitore della prima semifinale. Bravo! Mamma mia ragazzi! Axi non ha messo la quinta. Non ha messo la quinta. Ha messo l'ottava. Devastante! Come è riuscito ad ingranare nei game finali. Dal giro di boa è stata una sessione devastante. Complimenti ovviamente anche a tutti i partecipanti. Ma tua sorella è una signorina! Raga perché non mi va il pulsante? No ti va, ti va, ti va, ti va. Sembra che non va ma va uguale. Managgia il sagrestano, mannaggia. Quanti ne devo premere? Due. Il mio errore è proprio... Ha lasciato, ha lasciato l'elicottero, è sceso qui sopra? Sì. Ci buttiamo. Ho va il nostro prezzo. D Graham perché lo viriato Ha lasciato, ha lasciato! Ho argh! Ho argh! Let's go! What? What? Merda! E' festo, e' festo, e' festo! Sono nella porta! No! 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 Non mi dica il shooter che è morto dentro il razzo perchè non è andato a prendere lì! Limpame la bambina pure! Buongiorno! Pupazzo inculato. Pupazzo inculato, parte della turma, parte della nave... Ma non c'era quel coso la! Pupazzo inculato! Ma mi sembra un pochettino... No, Oddio! Sì, Nettuno, sono molto concentrato Vuole che lo faccia anch'io? Me lo faccia sentire, Nettuno Ma io non parlo così, io parlo di tipo whispering, si chiama Ha capito? Quello tipo... Me lo faccia sentire, Nettuno Va bene, Exideone Capito? Questo tipo di genere Quindi lei sta dicendo che bisognerebbe parlare in questo modo Anche così, sì, ci sono vari modi Viene da vomitare Non è vero Deve shield, sì, ce l'ho io col tipo Assolutamente sì, Sion Dobbiamo fissarci una col lunedì, sa? Oh, non è vincenzo! Chiudere il dono del tempo, Sion, per forza Per forza Io oggi incido, iniziamo le incisioni Incido la scritta nel culo Perché te ne culo Merda Assolutamente sì Facciamo anche questo Perché non sono cose da dire? No, no, no Non so nemmeno cosa... Perché la versione 76, perché il ragazzo c'è detto che dobbiamo usare la versione 76 Ah, manconezza che c'è stasera, Dani? Ah, perciò ti ha detto shield Di grippagli da live al Vinali e da chiedo Non è vero Che livello sono? E' festo, e' festo, e' festo Sono nella porta No, su, non mi vede il dono No Non mi dica il shooter che è molto ho dentro il razzo perché non è andata a vedere nì Mappa L'ho trovato, l'ho trovato, ce l'ho Ce l'ho una destra, xero Chi, chi, chi? La destra, dove? Stava guardando No, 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 con i soldi Le piastre, le piastre, le piastre Dio La testore No Imparate dalle sconfitte Il fallimento del vostro maestro Lo poteva fare venti minuti fa No, venti minuti dopo Vai risarmi, vai risarmi, vai risarmi, vai risarmi, Pete, vai a buttarmi Adesso? Direi di sì, scusi, mi approfitto adesso Guarda, guarda, guarda Vado sul giallo, vado sul giallo Guarda, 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 guarda Ma F, ti giuro che stavolta sei dalla parte del torto Ma da torto Oh, Pete, porca madonna, porco Dio, me sto in croce, me lo in culo a sangue No, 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 dai Porco Dio, bastardo No, calmo L'ultima volta Un po' arrabbiato l'Ermesto, eh, ragazzi Un po' arrabbiato Chi sto, grifando L'ho detto per scherzare, dai Non mi dico, porco Dio, a cagare il cazzo Perché se un altro tuo della tua comune di merda Compresi quei motoratori del cazzo che hai Mi viene a cagare la minchia Porca madonna, faccio un panico Quindi non mi dico Devi star calmo Devi star calmo E tu Tu hai una community prevalentemente di bambini ritardati Se tu inchi di quei cazzo di bambini Dicendo queste cose Che te lo percai nel giù Quando in realtà c'è un fottuto personaggio del cazzo Non mi dico, pericoglioni Ed è arrabbiato Tranquillo, devi tan tranquillo Eh, non c'è più C'è gente sopra là, eh Eh, però sentiva Sbagliato Stavo bene con la coca cola Dice mi scopo anche mio padre per un mio video Ma anche io ragazzi Mi faccio pure inculare Ma porca troia Ma io per un milione di euro Mi mangio anche la merda Ma no Ragazzi sono un milione di euro Ho capito, ma Frede No, non gliela faccio Non va bene Non va bene Devo voglia la merda, è impossibile Aspettate, che dice? Meglio questo o questo? Quella, questa Non questa, quell'altra Questa, questa è il vento Non faccio colpire ma non esalti Deve sculare Se si mette a guardare in cosa Arrivano a 12.000 razzi Le arrivano addosso Va bene Esculare Ovviamente i muri guardi Ma faccia il minimo Attenzione Adesso può partire Perché il muro Messo di là Quindi è Cazia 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 Non si può fare questo ragazzi Sto impazzendo Sto impazzendo Sto impazzendo Sto cercando di mantenere la mentalità Ragazzi Non è facile Ma abbiamo una sfida importante Limiti di tempo Beh io comunque le 17 Ragazzi Finisco la live Quindi Andrò a fare 100.000 cose Nooo Che cosa è successo Ernesto? Ciao Swick Grazie degli otto Scontata A me non è scontata Eh di Cazzo duro Voglio che 3 yard Mi mettiamo in bocca Dove a Terry Piz Eh qua Recupero un martello Qua sopra Arriva la prima Benissimo Dov'è l'altro? Seconda arriva Maraiso Niente vengo da te Vengo da te Sì Ho perso gli altri due Non so dove sono No Epe epe Brutto gesto Saranno in Uno qua Epe brutto gesto Sto arrivando Minchia io ho spesso Spero che quella Puttana di merda Di tua madre Porco Cristo Dio Ma porco Dio Ma porco Dio Ma porco Dio Che schifo Quanto faccio schifo a giocare Raga Quanto faccio schifo a giocare Raga Quanto faccio schifo a giocare Raga Mio dio Mio dio Faccio vomitare Faccio vomitare Faccio vomitare Non è all'acchi, è che sono una merda Non è all'acchi, faccio schifo È quello il discorso E vi betto mo la win E vi betto mo la win Ma faccio schifo a giocare Ma non puoi perdere così, raga Ma non puoi perdere così Qui la mira ha veramente fatto Sì, no, stavo parlando mentre fightavo Ci sta, ma più che altro Porca troia